La Keychron K5 Max è una tastiera meccanica wireless che combina un design elegante e un layout italiano QWERTY-ISO. Perfetto per chi cerca precisione e comfort. Grazie alle switch low profile, Gateron Red offre una digitazione fluida per le wide che la tastiera supporta una tripla modalità di connessione, permettendoti di passare facilmente tra Bluetooth, wireless a 2,4 GHz e USB-C. La possibilità di sostituire gli switch senza saldature, unita alla programmabilità avanzata QMK e VIA, consente una personalizzazione totale per ogni esigenza. I keycaps disponibili in ABS retroilluminato o papiro bucciot offrono resistito usura e un aspetto sempre raffinato. Con un design ultra sottile in alluminio, la Keychron K5 Max è la scelta giusta per chi desidera una tastiera moderna e versatile per ogni ambiente.